tutta l'esperienza del GenFest, dalla fase 1 fino a fase 3, è la testimonianza tangibile che voi giovani credete, anzi state già lavorando per costruire un mondo unito. Questi sono stati per tutti noi giorni di grazie straordinarie. Abbiamo messo in pratica la cura in vari modi. Nella fase 1, attraverso il servizio ai poveri, agli emarginati, a chi più soffre, e lo abbiamo fatto vivendo la reciprocità, quella comunione tipica del carisma del movimento dei focolari. Nella fase 2, nella condivisione di vita, esperienze, ricchezze culturali. E poi, nella fase 3, abbiamo sperimentato la straordinaria generatività delle communities, che sono anche uno spazio intergenerazionale di formazione e progetti. Qualcuno mi ha raccontato della creatività che ogni community ha sviluppato e degli interessanti workshop a cui ci avete appena raccontato. Dal GenFest mi porto a casa la mia community, ha detto uno di voi. È qualcosa di concreto che continua, una possibilità per vivere l'esperienza del GenFest nel quotidiano. Vi siete sentiti protagonisti nella costruzione di queste community e volete continuare a generare idee e progetti. Mi ha dato gioia sapere che qualcuno di voi ha detto di aver riscoperto il senso della sua professione e che ora vuole viverla all'insegno del mondo unito. Abbiamo questi giorni camminato insieme con uno stile che Papa Francesco definirebbe sinodale, e non solo tra voi giovani, ma anche con gli adulti, con persone di altri movimenti e comunità, con persone di diverse chiese e religioni e persone che non si riconoscono in un credo religioso. Questa rete ha arricchito moltissimo il GenFest. È stata molto bella anche la presenza fra noi di alcuni vescovi che hanno vissuto il GenFest in mezzo a noi. Ora il GenFest non finisce, ma continua proprio nelle United World Communities, dove resteremo connessi sia globalmente che localmente. Sono sicura che quando arriverete nei vostri paesi e nelle vostre città capirete in cosa vorrete impegnarvi, in base ai vostri interessi e ai vostri studi o le vostre professioni, in economia, in dialogo interculturale, nella pace, nella salute, nella politica, eccetera. In questi giorni avete fatto l'esperienza di vivere community in unity, in unità, una realtà che continuerà. Sarà questa la vostra palestra a cui imparerete e vi allenerete a vivere la fraternità. Quando io avevo la vostra età mi ha colpito moltissimo un invito che Chiara ha fatto a tutti noi. E lei diceva così: se saremo uno, molti saranno uno e il mondo potrà un giorno vivere l'unità. E allora costituire dappertutto cellule di unità. Forse Chiara, se fosse viva oggi, avrebbe forse chiamato queste cellule di unità United World Communities. Lei ci invitava a concentrare in questo tutti i nostri sforzi. Per questo vorrei chiedervi ora una cosa importante. Per favore, non perdete questa occasione
questa occasione unica che abbiamo vissuto qua. Dio ha bussato al cuore di ciascuno di noi e adesso chiama tutti ad essere protagonisti e portatori di unità nei diversi ambiti in cui vi siete impegnati. Ieri qualcuno mi ha fermato mentre stavo uscendo e mi ha detto: devo dirti una cosa, una di voi che sta qui in sala, e mi ha detto: devo dirti una cosa importante, per favore, voglio dirti una cosa importante. Ha detto che era la prima volta che partecipava ad un Gen Fest e che lei non conosceva il movimento dei focolari. Mi ha detto: io voglio dire a te, dovete fare di più, perché questo movimento non è conosciuto tanto, bisogna fare di più, ma non come avete fatto finora. Dovete fare di più, perché questo movimento, questa idea della fraternità deve essere conosciuta da molti più giovani. Allora io ho chiesto a lei se lei ci poteva aiutare e lei si è impegnata, ma adesso spero che tutti noi ci impegniamo a fare questo. Certo, come avete anche sentito prima, non sarà tutto facile e non possiamo davvero illuderci che le difficoltà non arrivano. Ma in questo Gen Fest voi stessi avete annunciato un Dio diverso, abbandonato sulla croce. Voi avete detto: abbandonato sulla croce, tutto divino e tutto umano, che fa domande senza risposte. È per questo che un Dio vicino a tutti noi sarà, abbracciando ogni dolore nostro e degli altri, che troveremo la forza di continuare in questo cammino. Allora andiamo avanti insieme con una nuova speranza, convinti più che mai che ormai una strada è stata tracciata. E come un scrittore cinese, Yu Tangling, dice una cosa molto bella. Dice così: la speranza è come una strada nei campi. Non c'è stata mai una strada, ma quando molte persone vi camminano, la strada prende forma. Io penso che questa strada in questo Gen Fest ha preso forma. Allora camminiamo e ci sarà questa strada di fronte a noi. Allora io saluto tutti, auguro buona continuazione a chi farà il post Gen Fest e buon viaggio a chi torna a casa. Ciao a tutti.